Dov'è vai? Kayla, dove vai? Hmm? Kayla, dove vai? Gigiro sa Milano. Mag-isa. Dove? Ay. Saan punta? Come ti chiami? Amore? Hey. Dove vai? Oh, aspetta. Oo, meron dyan na ako. Ecco. Dov'è la tita? Dov'è? Tita è qua. Tita è qua. Seduto. Ciao. Tanti auguri, Kayla. Ecco, guarda qua. Tanti auguri, Kayla. Tanti auguri, tanti auguri. Tanti auguri. Nag-imagine. Kayla. Andiamo al mare? Ancora? Quanti anni hai? Amore, quanti anni hai? Cos'è? Sabbia? Sabbia? Che cos'è? Naglalaro Sì, sabbia. Che cos'è, amore? Sabbia. Bibili kayo ng pag napunta tayo sabbia, tuloy napunta tayo ng sabbia. Quanti anni hai? Hindi yata tuloy sila maaaring dyan sa Genova. Hindi ba sabing tumawag, gagawa ko ng guro, Sabbia! Sabbia! Kasi bibili kayo kami ng isda. Bibili ako ng isda. Oo, di maganda. Yung wala. Oh, insalata. Kayla, rispondi prima. Quanti anni hai? Amore, quanti anni hai? Ciao. Aspetta, rispondi prima alla mia domanda. Dai, rispondi prima, rispondi. Quanti anni hai? Aspetta, blow the candle daw. Tanti auguri. Papahawa kay Tito. Ay, kasama si Tito. Conscious nga eh. Di ba nga, baby pa lang siya, ganyan.